Eri qui sul nostro pianeta fin dall'alba dei tempi, quando oltre a te i procarioti erano gli unici esseri viventi, ma tu non ti sei mai accorto di nulla, stavi dormendo un sonno eterno, non ti svegliava il caldo d'estate, né tantomeno il freddo d'inverno. Così mentre tu dormivi il sonno dei giusti, la terra ti si depositava sopra, seppellendoti e coprendo così la tua bella corazza ocra. Ti sei perso tutta la preistoria, ti sei perso anche i dinosauri, ti sei perso l'era del cinghiale bianco, nonché quella dei minotauri. Poi ti destasti in Mesopotamia circa 6.000 anni fa, perché sopra la tua testa stavano costruendo le prime città, quei maledetti sumeri con la loro parlata strana e i martelli pneumatici che non si sono fermati neanche un secondo in un'intera settimana. Dai, da, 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 da. Mentre eri ancora un po' intontito dal sonno, un sumero nel frattempo scavava, pensava di aver preso bene le misure, purtroppo per te però si sbagliava. Ti trapanò il cranio con decisione, poi fu il turno del carapace, tu urlasti a piene brancolmoni la pena di quel dolore atroce. Così il tuo corpo si dissolse in migliaia di microrganismi che vagarono senza meta in preda a convulsioni, crisi epilettiche, innumerevoli spasmi. Ne sopravvissero solamente due che trasmutarono in esseri umani. Un uomo e una donna all'apparenza normali, in realtà immortali, sempre giovani e sani. Entrambi passarono millenni in solitudine prima di rincontrarsi per caso su una spiaggia della Toscana. Si riconobbero a vicenda dal naso. Fu questione di un attimo e la passione esplose, ma proprio che scorreva a fiotti, a palate. E tu, unici due pezzi superstiti, si riunirono per la prima volta da quell'infausto giorno in mezzo al Tigri e l'Eufrate. E ora che hai ripreso la tua forma originaria, puoi finalmente dare inizio alla alla tua tua vendetta, vendetta, distruggere la terra e tutti i suoi abitanti. Poi dopo potrai prendere la tua motoretta e andartene su Marte, su Giove, su Saturno e ritirarti a vita privata. Comunque adesso pensi solo alla tua vendetta. Ecco, è appena cominciata. Mostro di Donica, sei rinato a Follonica e ora nessuna costruzione architettonica mai più ti fermerà. Oh, mostro di Donica, più forte anche della donna bionica, la tua corazza ocra super antibiotica per sempre ti proteggerà. Mostro di Donica, hai già distrutto a Valcamonica e ora metti in moto la tua turboelica per andare a distruggere anche l'America. Mostro di Donica, della mia laurea in ingegneria elettronica e della mia appartenenza a una loggia massonica. Dimmi che cosa ne sarà? Che fine trista, neanche un po' malinconica, di una freddezza oserei dire teutonica, di fronte cui rido con ironia albionica. Ah, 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 ah. Ma prima fammi bere un goccio d'acqua tonica e suonare un po' con l'armonica prima che la tua alabarda supersonica a pezzi mi faccia. Guarda, adesso dovevamo morire per un sumero del cazzo.